Musica 2 più, ripeto, 2 più In accetto a sinistro Cento a pista Albini, stai largo Destra, 3, apre, 5 Luca, Luca, sfiora, no Renta, al vuoto Attenzione, sinistra, 2 Chiude, ripeto, 2, chiude, 80 Destra, 5, 2, tempi Per attenzione Stai largo, ritarda Sinistra, 4 Ripeto, 4 Per Aibiri, sinistra, 5, 2, tempi In imposta Attenzione, destra, 2 Per Arrail Sinistra, 5, meno Lunga, lunga, cento a pista Accetto a destra Per Goss, ritarda Sinistra, 4, più, più, 30 Aibiri Accetto a sinistro, 20 Sinistra, 5, 10 Destra, 4, no, vai Al cartello, destra, 4 E no, molta attenzione Sinistra, 4, meno, meno, 20 Attenzione, inversione Sinistra, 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 100 Molto bene, molto bene Di Yogato, sinistra, 5, vai, 100 Destra, 5, più, 50 Attenzione, Shikane, 3, sinistra 50 Stai largo, destra, 4, molta attenzione Ritarda, chiude, 3 Ripeto, ritarda, chiude, 3 10 Destra piena, in sinistra piena 2, tempi Per molta attenzione Dosso, stai sinistra In accetto destro, no In sinistra, 3, no, 100 Attenzione, Shikane Albivio, sinistra, 3 Ripeto, 3 Dosso, in no, destra, 3, 20 Sinistra, 5, 2, tempi Il secondo su, dosso In destra, 5, meno Al rosso, diventa 4, meno, meno 10 Destra, 3 E subito sinistra, 2 Ripeto, 2 Per accenno sinistro In accenno destro In sinistra, 3, 2, tempi In destra, 4, più Apre, 100 A vista Dosso, 5, 50 Al rosso, destra, 5 Al secondo rosso, 4, meno Al terzo, scende Molta attenzione Sinistra, 2, Shikane Per Sinistra, 4, gira lunga La raggio Stacca Attenzione, Shikane Entri sinistra, 100 Dossi Dossi Dosso, scende, 30 Stai largo Tornante destro Apre, vai In Accenno sinistro Al cartello Sinistra, 4, meno No Arrabi Arrabi Ritarda Sinistra, 4 In accenno sinistro E subito Tornante destro Gira Stringe 50 Accenno sinistro Albiri diventa 5 A destro 5 sconnesso Attenzione Ritarda Sinistra, 3 Chiude Salte Pertieni Sinistra, 4, 100 Accenno a destro Sfiora In accenno sinistro Vai Per accenno destro Albiri Sinistra 5 Tieni E subito Molta attenzione Destra, 2 Torna, gira 2, torna, gira 50 Sinistra, 4 Apre, no Vai 4 Apre, no Vai 100 Ritarda Sinistra, 2 Torna, no Attenzione In Destra, 4 2 Tempi Alla casa Apre, vai 50 Stai largo Destra, 4 Più Tieni Sotto Sporco Per accenno Sinistro Lungo Ritarda 5 50 Al cambio Accenno a destro E attenzione Albiri 4 Chiude Sporca Ripeto 4 Chiude Sporca Laggi Per Sinistra 4 Meno Imposta Destra 5 Vai 300 Stacca il pilone Accenno Sinistro Alla zebra Sinistra 3 3 Corta Apre No 3 Corta Apre No In Sinistra 3 No 50 Destra 3 Scivola 20 Attenzione Scivola 20 Tornatore Sinistro Scivola 50 Al cartello Destra 5 Lascia E subito Ritarda Tornante Destro E subito Ritarda Tornante Destro E ancora Sinistra 3